Musica Sinistra a tre meno tieni lunga Sinistra a tre meno tieni lunga chiude In destra a tre più lunga chiude tre meno No per sinistra a tre vai chiude tre meno no Per sinistra a tre vai per destra a tre veloce Attenzione sinistra a due veloce vai Trenta sinistra a due veloce vai Trenta Attenzione sinistra a due chiude stringe Per destra a tre in sinistra a tre più vai Per destra a due gira e vai Cento destra a due gira e vai Cento vai non mollare Stop Morto 30 la strattura veloce e lunga apre 40 addossati, non mollare sinistra 4 più cieca vai 60 addossati, non mollare sinistra 4 meno su dosso scende vai 100, non mollare attenzione, dosso salta 40 tieni sinistra, per destra 3 più apre, per destra 3 più apre, su dosso vai 40, dosso e vai altri 50, sinistra 4 lunga 60, sinistra 4 lunga Grazie a tutti